mi vedo deciso a rimanere per Salerno, ottima scelta. Confidate nelle mani libere, purtroppo non sempre è stato sufficiente questo. Chissà se per destrezza o per visibilità, anche quella non va sottovalutata. Non vedete una verga, beh, cazzo, non vedete una verga. Dovete aspettarvelo, ma in combattimento questa è la situazione, meglio che vi abituiate ora, così che quando combatterete in Terra Santa non capirà nulla. Come vi chiamate, sorella? Giorgio, da come? E voi invece, come vi chiamate? Da quale land venite? Come anche voi, molto bene. Oggi abbiamo spesso sfidanti dell'SST, probabilmente hanno dei terreni confinanti. Bene, se dai altri punti si vince. E la lavata male potete cominciare. Io minchia mi arrivo qua. Una tutta merda. Dopo vediamo. Se è come il compleanno di Giorgio di 2 anni fa, stiamo qua di casa, figa. Non so se ti ricordi o se c'eri, ma stiamo qua di casa. Sì, sì. Anni da cestista, immagino. Questa è quella che c'è forse. Il primo punto. Grazie mille. Aspetta che ringraziate che la terra è piatta, immaginate che sarebbe regolata diversamente. Ci vedete? Sì, vai tra. Cattivo presagio! Solo 10 frustate potrebbero risolvere questa situazione drammatica. Solare, continuate pure, fate come se non ci fossi. Ma cos'è tutto questo? Lo so, ho appena visto. Però è bravo. Chi? Bravo. Ah, sì. Questo è bravo. Sì, sì. Ma io inizio delle frustate. Anche rischio di colpire il collega, ma non è un problema. Ha una pelle da pachidera. Le frustate sono servite. A voi no. Giorgio trinca intanto. Vale, dovete imparare per il problema, altrimenti in battaglia gli arcieri aspetteranno che lo lettiate per conficcare una questione. Ce l'ha fatta! Nella frusta c'era il segno di Dio! C'è come una pallina nel bicchiere. Alan. Se ho sognato Dio che ha detto frusta quello di Como con gli occhiali, tutto che andrà bene.
tale momento. Anni e anni di allenamento al crotto sono serviti. Guardali come si battono i nostri. Tecnica da salti sull'acqua. Molto bene. State migliorando questa volta. È così felice che riesce a passare i pugni dalla gloria che sente. La prova provata, qualsiasi cosa significa. Direi che possiamo sgognare il sodale e riprendere il combattimento. E fa da solo! Liberati da solo! Via dalle catene! Che bravo! Hai inventato la tecnica di Alan, il movimento compatto delle spalle. Un po' un crossover con tirannosauro. Esatto. Giorgio fa polemica. Quella rossa, figa, è bella, ma non c'è la felpa, figa, era bocca oste. È quella che si è preso Alan. La t-shirt. Sì. E vedi, figa,